L'ULSS 7 Pedemontana ha già risolto il problema delle ambulanze per i trasporti programmati destinati ai pazienti del San Bassiano. Dalla settimana prossima ci sarà una maggiore disponibilità di mezzi per ovviare alle molte richieste da parte della popolazione e di chi, per recarsi in ospedale, deve utilizzare un mezzo attrezzato. La situazione si è resa necessaria a causa della maggior frequentazione del nosocomio bassanese durante questo periodo di festività, che ha comportato per un anziano qualche ora di permanenza in reparto dopo una dialisi. L'azienda sanitaria spiega cos'è accaduto. Ieri è stata una giornata particolarmente critica per quanto riguarda i trasferimenti secondari. Ho provveduto a fare un'analisi dettagliata di quanto è successo ieri. Abbiamo avuto ben 38 trasferimenti secondari, dimissioni di pazienti al domicilio verso strutture residenziali, necessità urgenti di accompagnare pazienti a fare terapie, camere iperbariche, torri di cortisolo, piuttosto che andare a fare procedure tipo RCP o ospedale di Sant'Orso. Quindi ieri è stata una giornata davvero tanto impegnativa, con una media di viaggi che supera la media, quindi è stato un qualcosa di non quasi prevedibile. Abbiamo comunque fronteggiato queste criticità cercando di andare anche a chiedere dei viaggi aggiuntivi alle nostre ditte che comunque supportano il pronto soccorso e l'ospedale per i viaggi, per i trasporti secondari. Ma l'ULSS annuncia anche che sono in arrivo nuove ambulanze per risolvere questo problema. Con la direzione si sta proprio attivando e arrivando un po' alla conclusione un ulteriore rinforzo per quello che riguarda il trattamento proprio dei pazienti che necessitano di rientrare a domicilio, quindi si sta cercando di ampliare anche ulteriormente una fascia oraria di disponibilità del mezzo. È un rafforzamento in una fascia oraria pomeridiana che stiamo andando a prevedere già da subito dopo le feste, quindi ripeto, non è cambiato nulla, non è successo nulla rispetto a quanto accaduto finora, si sta perfezionando soltanto una modalità operativa per dare una maggior presenza pomeridiana per consentire un rientro a domicilio nei tempi magari migliori.